il vincito accoglionati vai qua madonna aspetta attento sbilanciatissimi si brecchi no ora passa al centro totti Perché è Totti anche se nella realtà è una gran sega In Revolution perché è Totti deve essere un animale E perché gioca da Roma Forse del Lecce È davvero un po' schifo Qua sulla fascia va bene lo stesso Mamma mia Grazie per il bacco in culo Vai Ma cos'era? Non lo tiri mai così Dai E questo è il gol È già la seconda volta che un 2 vs 2 succede una cosa del genere Mentre contro di me E basta Infatti Vai Che sfiga però Non è stato un bottigliare Super Vucinic Super Vucinic E vabbè è veritatissimo Poco ma sicuro Si soccò Ma dai C'entrava Grazie Uno dei saltatori professionisti Per niente E poi ci imbottigliamo Vai Manninger E' tua Stempietta di merda Non farla morbida Ma così fa bene Ma va Era bellissimo il giro così Mamma mia Doni il muro Esplode La passo liscia Golla La passata Ho di ribattuta La passata al centro Perché fa un gol così Ma dai Bravi Si accolate anche voi Se poi ci sono io qua a sinistra Vai Ma porca puttana Che culo Vai Golla Cazzo Mi hanno rotto le pelle Ma la te è molto rimpallato di culo Ho chebrato la porta a quel bersaglio Dai se ci sta la rimonta Non era fallo Dai rosso Nooo Fanno noti secondi Sì Potrebbero farlo Proprio l'account premium Per tirare O non sei premium O d'attacchi Ho fatto Però non avevo Solo Ho fatto O O Sì Sì No Eh sì Un assurdo che cuore grazie a tutti